Cedete i fedeli defunti che vinta la punizione mortale, possano contemplare in eterno, Creatore e Redentore, per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nella unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal Libro della Sapienza. Le anime dei giusti sono nelle mani di Dio, nessun tormento li toccherà. Agli occhi degli stolti parve che morissero, la loro fine fu tenuta una sciagura, la loro partenza da noi una rovina, ma essi sono nella pace. Anche se gli occhi degli uomini subiscono castighi, la loro speranza resta piena di immortalità. In cambio di una breve pena riceveranno grandi benefici, perché Dio li ha trovati degni di sé, li ha assaggiati come oro nel cruolo e li ha graditi come l'offerta di un olocausto. Nel giorno del loro giudizio risplenderanno, come scintille nella stoppia correranno qua e là, governeranno le nazioni, avranno potere sui popoli, e il Signore regnerà per sempre su di loro. Coloro che confidano in Lui comprenderanno la verità, i fedeli nell'amore rimarranno presso di Lui, perché grazia e misericordia sono per i Suoi eletti. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. L'anima mia ha sete del Dio vivente. L'anima mia ha sete del Dio vivente. Come la cerva anela i corsi d'acqua, così l'anima mia anela te, o Dio. L'anima mia ha sete del Dio vivente. L'anima mia ha sete di Dio, del Dio vivente. Quando verrò e vedrò il volto di Dio? L'anima mia ha sete del Dio vivente. Avanzavo tra la folla, la precedevo fino alla casa di Dio, fra canti di gioia e di lode, in una moltitudine in festa. L'anima mia ha sete del Dio vivente. Manda la tua luce e la tua verità, siano esse a guidarmi, mi conducano alla tua santa montagna, alla tua dimora. L'anima mia ha sete del Dio vivente. Verrò all'altare di Dio, a Dio mia gioiosa esultanza, a te canterò sulla cetra, Dio, Dio mio. L'anima mia ha sete del Dio vivente. Perché ti rattristi, anima mia? Perché ti agiti in me? Spera in Dio, ancora potrò lodarlo. Lui, salvezza del mio volto e mio Dio. L'anima mia ha sete del Dio vivente. Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. Io, Giovanni, vidi il cielo nuovo e la terra nuova. Il cielo e la terra di prima infatti erano scomparsi e il mare non c'era più. E vidi anche la città santa, la Gerusalemme nuova, scendere dal cielo da Dio, pronta come una sposa donna per il suo sposo. Udì allora una voce potente che veniva dal trono e diceva: ecco la tenda di Dio con gli uomini. Egli abiterà con loro ed essi saranno i suoi popoli ed egli sarà il Dio con loro, il loro Dio. E asciugherà ogni lacrima dai loro occhi e non vi sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. E colui che sedeva sul trono disse: ecco, io faccio nuove tutte le cose. Io sono l'alfa e l'omega, il principio e la fine. A colui che ha sete io darò gratuitamente da bere, alla fonte dell'acqua della vita. Chi sarà vincitore erediterà questi beni. Io sarò suo Dio ed egli sarà mio figlio. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio.
quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: quando il Figlio dell'uomo verrà nella sua gloria e tutti gli angeli con lui siederà sul trono della sua gloria, davanti a lui verranno radunati tutti i popoli. Egli separerà gli uni dagli altri, come il pastore separa le pecore dalle capre, e porrà le pecore alla sua destra e le capre alla sinistra. Allora il Re dirà a quelli che saranno alla sua destra: venite, benedetti del Padre mio, ricevete l'eredità del Regno, preparato per voi fin dalla creazione del mondo, perché ho avuto fame e mi avete dato da mangiare, ho avuto sete e mi avete dato da bere, ero straniero e mi avete accolto, nudo e mi avete vestito, malato e mi avete visitato, ero in carcere e siete venuti a trovarmi. Allora i giusti gli risponderanno: Signore, quando ti abbiamo visto affamato e ti abbiamo dato da mangiare, o assetato e ti abbiamo dato da bere? Quando mai ti abbiamo visto straniero e ti abbiamo accolto, o nudo e ti abbiamo vestito? Quando mai ti abbiamo visto malato in carcere e siamo venuti a visitarti? E il Re risponderà loro: in verità io vi dico, tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me. Poi dirà anche a quelli che saranno alla sinistra: via, lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e per i suoi angeli, perché ho avuto fame e non mi avete dato da mangiare, ho avuto sete e non mi avete dato da bere, ero straniero e non mi avete accolto, nudo e non mi avete vestito, malato in carcere e non mi avete visitato. Anch'essi allora risponderanno: Signore, quando ti abbiamo visto affamato o assetato, o straniero, o nudo, o malato in carcere, e non ti abbiamo servito? Allora egli risponderà loro: in verità io vi dico, tutto quello che non avete fatto a uno solo di questi più piccoli, non l'avete fatto a me. E se ne andranno questi al supplizio eterno, i giusti invece alla vita eterna. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Sia lodato Gesù Cristo. Questo 2 di novembre, giornata dedicata alla commemorazione dei nostri cari defunti, è chiaro il riferimento al giudizio, un giudizio che Dio emetterà su ciascuno di noi, un giudizio che non deve essere visto come una forma di qualche resa dei conti da parte del Signore. Dio non è un tiranno, Dio non è ciò che noi pensiamo. Dio è somma giustizia, certo, perfetta giustizia, ma proprio perché è giustizia è misericordia. E come diceva un grande santo, non è tanto la giustizia a mandare all'inferno le persone, quanto la misericordia di Dio. Perché? Perché essa deve essere giusta e si deve rapportare con quello che dicevo anche stamattina, le parole di nostro Signore Gesù Cristo: con la stessa misura con la quale noi misuriamo gli altri, verremo misurati. Il senso del 2 di novembre quindi trova completezza
nella preghiera per i nostri cari defunti, ma soprattutto nella meditazione di ciò che il Signore ci darà, di ciò che il Signore alla fine dei tempi restituirà a ciascuno. Il premio o la pena eterna, quello che noi diciamo tutti i giorni nelle preghiere mattutine, quello che noi crediamo e speriamo, perché con le buone opere che noi vogliamo fare, perché ci meriteranno queste la gloria di Dio, e poi pesati il premio o la pena eterna. Conforme a questa fede vogliamo sempre vivere. E questa fede oggi risuscita, questa fede oggi rompe di gloria e di beatitudine, perché ci fa ricordare che non siamo destinati alla tomba, ma siamo destinati alla vita eterna. A causa del peccato originale il nostro corpo soffre, e ce ne accorgiamo da quando ci vestiamo ad esempio un dito fino all'ultimo giorno della nostra vita, quando la nuda terra prenderà tutto, anche il nostro corpo. Ma in noi come cristiani c'è una speranza, che è quel germe di vita che il Signore ha seminato in noi, che non ci fa avere paura, ma ci dà una ferma certezza che tutto ciò che noi qui in terra speriamo lo ritroveremo concreto nella vita in Dio. Se i nostri occhi oggi, velati di umanità, velati di pochezza, limitati dalla materia, non riescono a vedere e a capire ciò che sarà nel futuro, ebbene, gli occhi della fede però del nostro cuore dicono, così come lo professiamo di domenica, la nostra certezza. Credo alla comunione dei santi, credo alla risurrezione della carne, la vita eterna, quella che verrà. E noi ci prepariamo allora in questo cammino che è la vita, una vita che deve essere degna di questo nome. Molti vivono come se Dio non esistesse, molti che si professano anche cristiani vivono come se il Signore non fosse nulla, se non una pia tradizione, neanche pia, solo una tradizione folcloristica. Ma questo ci porterebbe soltanto a pensare, come direbbe San Paolo nell'ufficio delle letture di oggi, ma se Cristo non è risorto allora è meglio mangiare e bere, cioè godiamoci la vita, ma proprio perché il Signore è risorto, meditiamo, dice Paolo. Se Cristo non è risorto tutto è vano, ma se Cristo è risorto così come è risorto, allora la nostra vita non deve essere protesa verso la natura, verso le cose di qua giù, ma deve tendere alle cose che il Signore ci ha dato e ci ha promesso lassù in cielo. È vero, poi direbbe anche il grande padre della Chiesa, noi non dobbiamo disprezzare la natura, le cose corporali, le realtà corporali, assolutamente no. Però vanno tutte ridefinite, riorganizzate, reindirizzate verso Dio, perché altrimenti sarebbe una perdita veramente di tempo, sarebbe una cosa tristissima perdere tutto per che cosa? Per avere un po' di lode e onori qua giù. Il giudizio di Matteo 25, quello che abbiamo appena ascoltato, le parole di Gesù saranno il metro con la quale ognuno di noi verrà misurato. Avevo fame, avevo sete, ero nudo, ero malato, ero in carcere e mi hai assistito. Ogni cosa che noi avremmo fatto, anche a uno solo, il più piccolo di qua giù, fatto in nome di Dio, ci verrà restituito nel centro della sua proporzione. Ecco perché noi facciamo il bene, ecco perché noi siamo uomini e donne di perdono, perché così ci ha detto Dio e così noi dobbiamo fare. L'autorità di Dio in noi c'è, l'autorità di Dio nelle mie scelte, nelle mie azioni c'è. E qui non si tratta di essere bigotti, qui si tratta di essere cristiani o non cristiani, cattolici o non cattolici. Vedere come molti pensano in questo nostro tempo moderno, dire ma sì, ma tanto Dio poi alla fine perdona, sì, poi il Signore è perdonatore, ma se tu vivi una vita totalmente distaccata da Dio, dai comandamenti, dalla legge dell'amore, dalla carità, e fai tutto ciò che tu realizzi e vorresti realizzare indipendentemente dalla legge di Dio, e lo fai soltanto per puro tuo sport personale, questo non giova a niente. Lo dice San Paolo nell'inno alla carità, più volte lo ribadisce.
Io potrei dare tutto, me stesso compreso, ma se in me non ci fosse la carità. E quella carità non è un'opera buona, è l'amore di Dio. Dio è fondamentale nella vita. Non dobbiamo allora prescindere da questo giudizio. E il 2 di novembre ce lo ricorda. Un giorno verrà il Signore, un giorno verrà Dio e mi chiederà veramente ciò che mi ha chiesto, così come nel giudizio oggi che abbiamo letto nel Vangelo, è necessario e fondamentale. Ho amato veramente? Sì o no? Oggi si dice tutti vanno in paradiso, no? Si muore una persona, tutti santi, tutti vanno in cielo. Non è così. Non è questo il discorso, non è questo il giudizio. Sarebbe anche falso e sbagliato, falsato, quest'idea che alla fine tutti vanno in cielo. Chi l'ha detto questo? Io non lo posso dire. Ed è sbagliato pensare che anche dopo tanta sofferenza una persona va in cielo. Non è così. Io potrei soffrire tantissimo, ma questo non significa che il paradiso si spalanchi per me. I pastorelli di Fatima, disse la Madonna, hanno dovuto pregare e soffrire tanto, dire tanti rosari prima di entrare in paradiso. Quindi non facciamo i buonisti in questa logica. Dobbiamo meritare sul paradiso. Come? Con la giustizia e l'amore di Dio. Impariamo cosa vuol dire quello che abbiamo appena ascoltato. Impariamo ad essere all'interno della misura di Cristo per poter poi dire le cose. Certo non sappiamo, non possiamo affermare chi va all'inferno, ma possiamo dire chi va in cielo, i santi, quelli che la Chiesa poi canonizza. Poi c'è un altro tempo, io lo chiamo tempo perché il luogo sarebbe impreciso, che è quello del purgatorio. E stamattina facevo l'esempio del fuoco, che non è mio l'esempio della scrittura, che consuma e brucia la ruggine. Il metallo messo nel fuoco viene purificato. Ecco, questa purificazione è il purgatorio. Noi verremo purificati per essere più lucenti, migliori. Verremo lavati da quella lisciva che è la misericordia di Dio. E nel purgatorio le anime aspettano la nostra preghiera. Ecco perché noi facciamo tante messe, offriamo tanti suffragi, lucriamo tante indulgenze. Perché loro, per loro stesse, come vi dico sempre, non possono più far nulla. Ciò che è fatto, ciò che è detto, è detto. Quindi spetta a noi offrire, pregare, ottenere per loro redenzione, misericordia. Tutto questo poi ci verrà restituito da Dio. Per cui il mese di novembre, che adesso noi apriamo, iniziato con la solennità di tutti i santi, che certamente è legata alla commemorazione di oggi, perché dopo la morte noi capiremo, noi tutto ciò che stiamo pregando oggi lo comprenderemo utilizzando le parole del Vangelo, vedendo Dio così come Egli è, con i nostri stessi occhi, con quelle che sono state le nostre realtà umane. Ebbene, ci verrà restituito. Più noi siamo buoni, più noi siamo generosi, più noi siamo misericordiosi, più Dio sarà misericordioso con noi. Quella misura larga, abbondante, enorme che ci verrà gettata nel grembo. Ecco, allora impariamo ad essere davvero misericordiosi, a ricordare che un giorno il Signore lo incontreremo, quell'ultimo giorno. Noi ce lo stiamo preparando già da adesso. All'incontro col nostro Signore ci stiamo disponendo già da oggi. Facciamo che questi giorni che passano non siano vivacchiati, vissuti come sopravvivenza, ma vissuti al massimo delle nostre potenzialità. E allo stesso modo presentare ai piccoli, ai bambini, la realtà finale, farli pregare per i nostri cari defunti, farli pregare perché la preghiera dei piccoli sale a Dio più velocemente della nostra. Farli entrare nella logica non col terrore della fine, ma con l'entusiasmo del beato Carlo Acutis, di un ragazzino che già da piccolo si entusiasmava sentendo parlare di Dio.
morte non deve essere vissuta come assillo o come perdita, perché noi non siamo i cultori della morte, noi siamo i cultori della vita, con la V maiuscola, che è Cristo. In cimitero portiamoli i nostri ragazzi, facciamogli vedere i luoghi della beatitudine dove aspettano i nostri fratelli e sorelle la vita eterna. Introduciamoli alla realtà del cielo, facciamogli pregare sempre per le anime sante del purgatorio, che siano una cosa sola, la Chiesa trionfante, cioè del paradiso, la Chiesa purgante, cioè del purgatorio, e la Chiesa pellegrinante, che siamo noi, un'unica cosa, che prega, che loda, che ringrazia. Chiediamo questa grazia allora di liberarci dalla morte improvvisa, dalla morte violenta, da liberarci da ogni sentimento di poca attenzione nei confronti di questa giornata, di non superficialità, perché a volte siamo molto superficiali, con frasi di circostanza, con luoghi comuni, ed entrare nel vissuto, quello che ci attenderà, quello che ci aspetterà alla fine dei tempi, il Signore Dio, col suo giudizio, con la sua misericordia e con la sua abbondante grazia. liberati per questo mirabile sacrificio dai vincoli della morte, ricevano la vita eterna.
Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno, per Cristo nostro Signore. Egli, prendendo su di sé la nostra morte, ci ha liberati dalla morte e, sacrificando la sua vita, ci ha aperto il passaggio alla vita immortale. Per questo mistero di salvezza, uniti ai cori degli angeli, cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, regni sub cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Misterio Fidei, morte tua annunziamus Domine, e tua resurrezione confitemus, done bellina. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo cuore. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Giuseppe, i presbiteri e i diavoli. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e
nella tua misericordia tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di avere parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine, Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, martiri e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Agnus Dei, qui gloris peccata mundi, gloria eis requiem. Agnus Dei, qui gloris peccata mundi, gloria eis requiem. Agnus Dei, qui gloris peccata mundi, gloria eis requiem, sempiterna. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato. Offriamo questa Santa Comunione per lucrare l'indulgenza dei nostri cari defunti. Qui
Preghiamo per la comunione ancora sangue di Cristo e fondi, o Signore, la tua misericordia sui tuoi fedeli defunti e a quanti hanno ricevuto la grazia del battesimo, concedi la pienezza della gioia eterna per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Benedica l'Onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Sia per noi un ricordo, questa giornata, ma soprattutto tutto il mese di novembre, una continua preghiera per i nostri cari defunti. Adesso invito i bambini, quelli che saranno anche fuori probabilmente, a tenersi, ci sarà una salimenda da fuori, per cui non scappate, non andate